biondo. Biondo! Quel bravo frate mi ha detto che tra pochi giorni sarai guarito. Ti è andata proprio bene ieri con me, quando ti è successo. Pensa un po' se eri solo. Beh, insomma, voglio dire che quando uno sta male ci vuole vicino qualcuno affezionato, un amico, un parente. Tu ce n'hai parenti, biondo? La mamma? Neanche la mamma. Nessuno. Sei proprio solo, come me, biondo. Siamo soli noi due. Io te, tu ahimè. Ancora per poco, però. Che destino, porco! Proprio adesso che stavamo per mettere le mani su tutti quei dollari là, biondo. Bisogna che io ti dica la verità. Al posto mio tu faresti come me. È finita per te, biondo. Neanche un miracolo ti può salvare. E maledizione, la colpa è mia, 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 tutta mia. Una cosa ti dico però, se io sapessi che è arrivata la mia ultima ora, te lo giuro, insomma, se io fossi al tuo posto, lo direi dove sono i dollari, lo direi davvero, direi quel nome scritto sulla tomba. Quando era morto, che te ne fai dei soldi? Io il nome del cimitero lo so, ma chissà quante ce ne saranno di tombe. E io non... Biondo, lo vuoi il caffè? Su, su, bevi. Dimmelo, dimmi quel nome. E io ti giuro che appena metto le mani su quei 200.000 dollari onorerò la tua memoria. Guarda, te lo giuro, una messa al giorno ti faccio dire, cantata. Avvicinati. Dimmi. Vigliacco bastardo! Ma io ti... Io dormirò tranquillo, perché so che il mio peggior nemico veglia su di me.